abbiamo perso un bell'aspio preso due breme giganti belle un bel barbo tirato su dal capitano adesso i ragazzi che stanno da giù va intanto preparo un aperitivo lardo con le nostre spezie durocco americano ha sbreccato ragazzi il cirurone stiamo al giro della sogna vai ragazzi grazie grazie grazie